Merda, mare, merda, ma merda, ma no tu, Mario, mare, sogno una merda! A chi è il trucunto che hai compenuto di stionna, mare, che non c'è stato? A me fici convincere di dire a me come è in cento Mario più catastrofica e tu dici che è un esperto del lucco sterale e vorrei tornare, mare, il tutto per tutto, proprio il massimo, il massimo del lucco sterale. A me fici convincere di questo figlio di tre pace, di questo figlio di sette arrose e mi compenai mare in maniera strepitosa e che compenai allora boccassini lucidi che sono lezze nuove continuo gelificato, gelato, umidificato e innaffiato, cucco la magna che significa mare orecchino di qualche sei chile a poi me la stai a cuore una bella camisa giamaicana, caosic che vende, casportina e conseguente visione appena accennata su Caccagno, quasi tianghi e medagliore di qualche 500-600 grammi. Merda, casugno, mare, una merda scolpita romamo in queste condizioni e ho coraggio di presentare una discoteca. Merda, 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 se tu ho di merda casugno, mare, mi presentai da così. La prima reazione che ci fu praticamente a per me presentai, per quanto riguarda il senso posto, fu mare un quantitativo di pennacchi e pire della durata di qualche mezz'ora, di qualche 40 minuti, lo saccio. e mare praticamente a cucchiare una delle più grosse malocombaste che abbia mai cucchiato. Qual è la considerazione, mare, che puoi fare in cristiana? Innanzitutto chiedo di lasciarmi a correre mille, due mila volte contro qualche palo da luce e dire mi sembra in secolo, merda, merda, un decampato cerebrale, ma che stai a casa, ma che stai a fare vigna, quale cucco la magna, quale caosicchia e pezzi, a casa ma che stai a mangiare lindicchia e cicli, merda! Merda che stai a fare, mare, a quale cucco la magna! Senti, mare, purtroppo come vedo stai a fare in queste condizioni di depressione, ma se no tu metti un telefono, telefona sempre, fuggite, mare, e a fare i pignati, a me non durano di fare, ciao, bello! Se vuoi di prestare a me cucco la magna, ciao, mare, ciao, l'abbai visto, ciao, bello!